Musica Musica Un'altra puntata con Cose strane da mangiare a Tokyo Scopri i sapori Scopri i sapori dell'Oriente Non si capisce che roba è, sembra carne secca Quale vuole inizio? Inizia con quello rosso, sembra meglio Odore? Buono Sembra tipo prosciutto Buono culo Buono culo? Una coppietta E' una coppietta? Una coppietta schiacciata Buono Buono Vai seppia secca Seppia secca Ti è piaciuta? Vai Mangia la fottutissima seppia secca Che dite? A voi piace la seppia secca? Come senti? Sembra Sta neva Sembra cibo per gatti Cibo per i pesci Ti butta neva dai Essaggiano Devi mangiare Cazzo che merda Oddio senta senta Ma pure io il reaction No ci ho sputato dentro Come ci hai sputato dentro? Ma sei un coglione Ehm Ma fai vedere la La consistenza Che mi sta sentendo male Chi è? Per adesso io non mi sarei Ma schifo il cazzo E? Oddio senti quanto buzza Ma schifo Ma questo sai cos'è? Ehm Ehm L'acqua del cesso dove sta lo spazzolone no? Ma poi che è la stessa roba? Guarda che lo fa il bidet Prova prova Il bidet Ti seduto No Non ho fatto queste cose Spray Guardate ti spazzo la faccia Ti spazzo la faccia Shower Stop Niente Bidet Cleaning Set Temp High Low Spray Cioè ragazzi non potete capire quanto cazzo scotta sta cosa No veramente è scandalosa No è per niente piacevole perchè in gi Dalla tazza Cazzo di Si esce un perro Ahahahah Un perro un cane Un perro un cane Premessa Un cane Un perro Premessa Premessa Già sei seduto E c'hai l'acqua che se c'è il pisello un po' lungo Ce l'hai Vabbè questo non è il caso tuo E già ce l'hai a bagno ok? A bagno Che hai fatto però perchè non è piacevole Considera che c'hai due scelte o prendi l'acqua da sotto Sparci la merda Capito? Se no vabbè premi la lezione di lezione di bidette Ti esce sto perno Proprio altezza Anno Oh ma spruzza Un barra e mezzo spruzzerà Un barra e mezzo Oddio no Non mi ha parlato in barra Non hai capito? Stava messa al massimo Era messa al massimo Ho fatto saltato Ho fatto Vai Dai Ho dovuto mettere meno Cioè mettere Il concetto qual è? Che l'acqua ti entra nel culo Ti sciacquo pure i denti All the friends are weighing down with me And normally, normally, normally I see That they are right My brothers give me strength when I am alone They help me push on through the dark to the other side My sisters give me love when I am down E' una stradina qualsiasi Anzi, pure un po' malfamata Però poi giri l'angolo Questa ragazzi E' Stella Artois E' Raquel Sembra finta Sembra E' come quando guardi da Mona Lisa E l'hai vista talmente tante volte Nei quadretti finti E poi quando la vedi dal vivo Quasi non ti fa effetto Pensavate che dopo il Tokyo Wood Saloon le sorprese fossero finite? Invece casualmente per terra ho provato queste Oh shhh Oh la GTR Ma la GTR quale? E' quale? La GTR La Godzilla Velazzi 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 I nostri zi Empower bitch Empower E adesso la missione è usarla e rivenderla ragazzi Rivenderla in Giappone Si Ma che c'è da un po' che fanno Yo bitch E' un amo dei quals albergo Se ci fermano c'è Allora calcolate che è il genere Siamo andati a prendere questa macchina Ma non avevamo con noi il passaporto Qua che è verde E' verde Con un occhio alluminofrencia Parla di Occhio alluminofrencia Vai Ok E' Non avevamo con noi il passaporto C'eravamo tanto la patente e la patente internazionale Che non ci ha detto di portarsi il passaporto E' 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 quindi siamo senza assicurazione Cioè da veri italiani Cazzo C'eravamo tanto la patente E' E' We're about to tone it up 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 Grazie a tutti Sono le 11 di sera Siamo qui sul parcheggio dell'autostrada Dove si radunano un po' di ragazzi Grazie a tutti Grazie a tutti Questo piccolo negozietto La senza famoso Seeker Grazie a tutti Se mi fai incazzare mi chiamo tua mamma perché io ho una casa grande Oh figlio di una mignota mi piace la figa che non mi dica Ciao Ciao Bella Bella dai Se ti prendo ti martello Martello No no Bellazi Bellazi Yes Bellazi Bellazi Che voi vedete qua appoggiata così Sono tutti giocatori dei Pokémon GO Altra cosa curiosa L'uomo freccia Ci sono gli uomini freccia Cioè siamo su una cosa Percorso diciamo abbastanza obbligato perché di qua c'è il laghetto De qua c'è sta nei lavori in corso Ma poi c'è lui L'uomo freccia Guarda l'uomo freccia adesso Guarda che passiamo come ci fa Così e fa l'inchino Sì L'uomo freccia Guarda che passiamo come ci fa